E perché siamo donne e paura non abbiamo, a riarele per un linguaggio, e ben ci riteniamo. Ogni ora la regia crescerà, e vogliamo altri moragoni, vogliamo la libertà. E vogliamo altri signoroni, che ci avete tanto orgoglio, abbassate la superbia, abbassate la superbia. Ogni ora la regia crescerà, e vogliamo la libertà.